Cos'è il falso ego? Forgetfulness of consciousness is false ego. Il falso ego significa dimenticarsi della coscienza, non essere nella coscienza. We come in the false ego. Quando noi non ci ricordiamo chi siamo, qual è la nostra coscienza, allora siamo in falso ego. I am this. I am sannyasi. Penso che sono un sannyasi, un rinunciato. I am a big. I am senior. You are junior. Penso che sono un anziano, che un'altra persona è giovane. Means all this false ego. Tutto questo in realtà è falso ego. Chaitanya Mahaprabhu, he was sannyasi and brahman. Chaitanya Mahaprabhu era un sannyasi, un brahman. Somebody asked who are you? He said, no, I am not sannyasi, not brahman, not vaishya, not sudra. But se qualcuno gli chiedeva chi sei te, lui diceva di non appartenere ad alcuna casta sociale. I am the servant of the servant of the servant of Swami Radhika. Lui diceva di essere soltanto il servitore di Radhika. To be in the consciousness, you are humble. Che significa? Perché diceva questo? Perché quando uno si trova nella coscienza, è cosciente, allora è anche umile. And when you forget your consciousness, false ego catch you. Mentre quando ci dimentichiamo, non siamo nella nostra coscienza, allora saremo catturati dal falso ego. And then suffering creates. False ego creates suffering. E da lì nascerà la sofferenza, perché è il falso ego che crea la sofferenza. Understand? Yes. Any more questions? Un'altra domanda? Quando ci si sente sempre inadeguati o come dei mendicanti. Come? Se uno si sente inadeguato, un po' come si sta dimenticando, come si dirà, sempre non. Troppo di quello che dicevi. Vieni. Non ci ho capito. Vieni qua di là un po'. No, però sono Se ti senti inadeguato, no? Sì. Una posizione, ti senti un po' mendicato. Quando ti arriva la misericordia, ti senti quasi che ti perdono. Pure quello è abbastanza. If someone feels like in a very low state and also somehow shy, this also is false ego, to feel very low. It's a humbleness, it's a good thing. Questa umiltà è una cosa buona. Shyness is a nature that you want to be humble and kind. Very nice. La vergogna è un segno che tutti in realtà potevo sentire umile, gentile. Is the nature of the Vaishnava devotees. Questa è la natura devozionale del Vaishnava. Devotee means love, full of love with action. Devozione significa amore in azione. When love is in action. Quando l'amore viene messo in azione, nasce la devozione.